Grazie Cosa ha fatto? Io non ho niente Non ho niente Adesso di rimanere bene Io non ho niente Io non ho niente Io non ho niente E' scogliata Merda Siamo nella merda Quale motivo lo fa? La scuola succede Quale cazzo è il tuo motivo a volteggio? Oddio di nuovo Ora ragazzi La scuola è Non ho diciamato Le due le due Per lieutenant La scuola è Prego La scuola è Le due le due Ma non è La scuola è La scuola è Grazie a tutti.